5 4 3 2 1 vai sinistra 4 vai rail ritardo morto destra 3 a frione rail chiude in sinistra 3 chiude e taglia sporca sinistra 3 chiude taglia sporca 100 dosso più più 50 attento anticipa sinistra 3 doppia anticipa sinistra 3 doppia in attento destra 3 meno tento destra 3 meno lì è al palo primo palo e al palo destra 4 non tagliare sinistra 4 occhio interno sinistra 4 occhio interno in destra 4 a fine attento dosso su sinistra 5 tento dosso su sinistra 5 in sinistra 4 alla pianta chiude 3 meno la pianta chiude 3 meno al ceppo attento destra 3 meno viscida indosso per destra 5 vai 5 più vai 50 sinistra 3 più più per destra sinistra 3 più più per destra 5 lunga sconnessa e al rosso destra 3 al rosso destra 3 subito accenno sinistro pieno per accenno destro pieno per sinistra 3 più e subito destra 3 tieni subito ritarda attento sinistra 3 sconnessa doppia 50 vai vai alla pianta ritardo destra 4 lunga destra 4 più lunga lunga campo marrone chiude 4 meno vedi il campo marrone chiude 4 meno per anticipa sinistra 3 più più 50 allo specchio dosso su accenno destro e subito attenta attenta rosso sinistra 3 meno 50 dosso più più vai vai su dosso più più salta vai vai 50 dosso più più ancora in accenno sinistro 100 alla casa ritarda destra 4 attento allo spigolo destro destra 3 non mi leggo partito quaderno per accenno sinistro pieno destra 4 lunga lunga c'è uno sinistro pieno ai giù a destra 4 lunga lunga attenta pini chiude 3 più per sinistrate più lunga lunga distra 3 lunga doppia in rail destra 3 50 in rail destra 3 50 sinistra 4 attispa sinistra 4 mistra 4 attispa subito al cartellino sinistra 3 in accenno destro doppio in accenno destro doppio indosso più più in attento a rail destra 3 meno doppia subito accenno sinistro dai accenno sinistro a in sinistra 4 in sinistra 4 lunga attento al muretto chiude tento al muretto chiude 50 in attento al cancello ritardo a sinistra 2 muretto chiude in attento al cancello ritardo a sinistra 2 in sinistra 4 tieni cambia asfalto 50 al casotto anticipa destra 4 in destra 4 più e attento attento subito a rail destra 4 meno in attento a rail destra 3 meno primo rail destra 4 meno il secondo rail destra 3 meno per ritardo a sinistra 4 lunga in fondo chiude subito a rail destra 3 per accenno sinistro e destro pieno per sinistra 4 lunga in attento a centro destro subito a sinistra 3 taglia subito accenno attento a centro destro subito a sinistra 3 taglia in attento a rail destra 2 e per sinistra 2 torna 2 falla tornare e subito in versione destra lezione destra tira leva al cartello anticipa destra 5 vai per sinistra 5 vai per attento destra 4 tieni al cartello destra 4 tieni per sinistra ritardo a sinistra 5 vai al cartellino 4 sinistra 4 lunga lunga alla con pianta all'ultimo vi ristringi con la pianta all'ultimo vi ristringi in ritardo a destra 4 vai 50 ride anticipa destra 5 destra 4 vai 50 ride anticipa destra 5 vai 100 a rosso ritardo a stringi sinistra 4 in fondo a rosso ritardo a sinistra 4 e stringi 50 per destra 5 vai 5 vai dopo cartello sinistra 5 vai ancora per al cartello ritardo a destra 3 più più 5 vai questa e al cartello destra 5 più destra 3 più più per sinistra 4 lunga vai 4 lunga vai e subito a destra 4 tieni 4 tieni 80 sconnessi attento attento al cartello d'osso chicane entra a destra 4 scambi per sinistra 5 vai ritardo a destra 4 lunga apre vai e al ponte e a fine ponte e sinistra 3 destra 5 lunga apre vai e a fine ponte e sinistra 3 in intornate e sinistra 4 lunga apre e intornate sinistro largo intornate sinistro largo non rafforzare scorri in destra 4 vai per accenno sinistro vai c'è 50 attento al cartello destra 3 più più tieni attento al cartello destra 3 più più tieni in fondo destra 3 più più tieni 50 attento bivio tornate destro largo tornate destro largo per sinistra 4 lunga vai rai ritarda rai destra 4 meno per anticipa sinistra 4 anticipa sinistra 4 per in sinistra 4 per destra 3 tieni per sinistra 3 tonda 3 tonda e tieni per ritardo a sinistra 3 più ritardo a sinistra 3 più subito a destra 5 al secondo palo anticipa a destra 3 più tieni 3 più tieni in ritardo a sinistra 4 al cartello ritardo a sinistra 4 per destra 4 più per destra 4 più dopo eh per esci sinistro attento bivio inversione destra per sinistra 4 vai per accenno destro 80 accenno destro 80 attento destra 3 meno 3 meno per sinistra 4 sconnessa per destra 4 non tagliare 4 non tagliare destra per sinistra 4 tieni in do in accenno destro per dosso su sinistra 4 meno dosso su sinistra 4 meno indosso su accenno sinistro e subito destra 3 più non tagliare e subito destra 3 più non tagliare per accenno sinistro dosso più più sconnesso 50 sconnessi indosso più più alla casa ritardo a sinistra 4 meno in accenno destro subito al palo dosso subito al palo dosso attento compressione per attento sinistra 3 più compressione in accenno destro per il dosso su accenno sinistro destra 4 lunga lunga attento alla stradina chiude alla seconda stradina chiude attento alla pianta sinistra 3 meno per destra 4 non tagliare per accenno sinistro per subito destra 4 taglia e per al palo sconnessa sinistra 3 più lunga doppia apre al palo bianco destra 3 in destra 3 più tieni in destra 3 più tieni attento compressione con buca vivio sinistra 2 per destra 5 lunga lunga attento al palo chiude 3 meno non tagliare chiude al palo 3 meno e non tagliare per sinistra 2 più 2 più al muro ritalda molto sinistra 4 vai e attento subito subito in versione destra leva in versione destra leva vai in destra 4 tieni ritarda sinistra 4 lunga lunga la pianta chiude per accenno destro non tagliare attento ritardo molto sinistra 4 lunga fine muro chiude 3 più dopo stringe in attento destra 3 meno tonda in ritardo a sinistra 4 in ritardo a sinistra 4 per ritardo a sinistra 3 più lunga lunga 3 più lunga lunga per destra 4 tieni occhio buca interna occhio buca interna per sinistra 4 tieni e per destra 4 lunga lunga subito accenno sinistro per sinistra 4 tieni per sinistra 4 lunga lunga subito accenno sinistro lunga lunga subito accenno sinistro e per destra 3 più tieni sporca per destra 3 apre e non tagliare per sinistra 4 tieni 50 affine rete destra 4 tieni affine rete destra 4 tieni per sinistra 3 più taglia per destra 4 più per ritardo a sinistra 4 per destra 4 vai subito stai destra per subito accenno sinistro lungo e alla piante stringi 50 sinistri accenno sinistro lunga le piante stringi la pianta stringi 50 sinistri accenno destro subito a sinistra 4 per destra 4 tonda destra 4 tonda in ritardo a destra 4 più vai 4 tonda destra 4 più vai e al palo ritardo a destra 4 sfiora il cartello sfiora palo ritardo a destra 4 sfiora il cartello per subito accenno sinistro vai stai destra per sinistra 4 tonda e al cartello attento ritardo a sinistra 3 più lunga lunga fine dopo il cartello rosso è finita 50 spingi tutto spingi tutto grazie a tutti i nostri spingi tutto